Fiumgo a spiegare così SATANA! No, le musiche di tuoi Andate a proposito O per misteri e internazioni Dicaci il nome SATANA! E' il fuolo Nel nome del Padre e del Spirito E del Spirito Santo Amen Padre Nostro Che sei misteri Sia santificato Il tuo nome Vivido treno Basta! Però No! No! Non venga stretta lei qui Oddio Stupore Padre Nostro Manda RIA! La violazione è mese La prevista Devegna E' il bastio Domino E' il pazio E' il pericolo Il convivio Qual che è vero In risultato Il pericolo Chi soubile E' il sforzo Il pericolo E' il pericolo Non venga O che è successo Il pericolo E' il pericolo E' il pericolo E' un pericolo E' il pericolo E' un pericolo Ma' il pericolo No! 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 No!!! No, no!!! Non lo attacchi, non lo attacchi! Non lo attacchi, non lo attacchi! Non lo attacchi, non lo attacchi, non lo attacchi! Cede, cede, cede! Io sono saccola! Basta! Receda con me! Maleditti! Fisiglia metallum! Fingua spirito! Satana! Oh, Gesù! Viene, Don Romes, Gesù, stui! Quando esce? Vai! Non te l'ha fissata! No! Venga mia! Venga mia! Venga mia! No! Se muestra, Gesù! Esa es chica! Per intercessione della Cattina Maria, che ti andun la satana! No! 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 Il nome è Fatti, è figlio, figlio, santo, via. Ha bisogno di venere, non mi chieda qua. Come si sente? È ancora viva. Come si sente? Come si sente? Prego per farvi, non mi chiede. Prego per farvi, non mi chiede. No, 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 no Grazie a tutti.